San Giovanni all'Avena si trova alle pendici dei Monti Pisani, lungo le sponde del fiume Arno. Una bellissima piazza con alberi e giardini domina il centro abitato. Inoltrandosi dentro a San Giovanni all'Avena troviamo molte testimonianze del passato. Una serie di ponti con l'alveolo ormai secco ci ricorda l'antico corso del fiume Arno, che anticamente passava dentro al paese. Alcune strutture sono ancora visibili. Grazie. Grazie. Grazie.